Buongiorno sto cazzo anche a voi! Vai ala! Vai ala! Vai ala come grosso! Vai ala! Vai ala! Vai ala! Vai ala! Vai ala! Vai ala! Guardate uno dove si deve mettere nel mezzo! Vai ala! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Senta questo tronco. Io passo di lì a diritti. Sono troppo pirla. Non ci la vuole. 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 Pietro Bl blame vorba a reale. Non ci la vuole. No ci la vuole. Non ci la vuole. Non ci la vuole. In TRAV Radio. Buongiorno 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 Sto cazzo Anche a voi Olè Olè Ce la fai Buongiorno Buongiorno Buongiorno